Chi è più permaloso? Lei! Anche lui! No, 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 non c'è proprio paragone, ragazzi! Anche lui è un po' permaloso! Cioè, per me, a me puoi dirmi quello che vuoi, e io dico, vabbè, ok, lei! Uh! Apriti cielo! Che faccia sta facendo, è arrabbiata? Va bene, va bene! Stavo scherzando, vedi che è permalosa? Visto, visto che è permalosa! Questo me lo leggo al dito, me lo leggo al dito!